Buongiorno cari amici di Un Sorriso in Più e benvenuti alla mia rubrica settimanale Poesia e Musica con John. Oggi vi voglio parlare di partenze, di vacanze, di mare, di montagna. Qualcuno di voi probabilmente è già partito, è già andato, qualcuno partirà nei prossimi giorni e qualcuno invece rimarrà, rimarrà a casa. Prima ho detto che oggi parlerò di partenze. Sì, perché il brano che oggi propongo è Con te partirò, un testo di Andrea Bocelli, cantato da lui stesso o in coppia con cantanti femminili di alto livello come Céline Dion o Sarah Brickman, un canto molto dolce. Il brano parla del viaggio fatto attraverso gli occhi dell'amore, in maniera molto poetica. Il testo acquista un valore emozionale ancora più forte nell'esibizione di Bocelli, se si lega alle parole l'antica fisico dello stesso artista, cioè la cecità. La riscoperta di immagini e luoghi persi per sempre e riconquistate grazie alla luce trasmessa dall'amore sincero. Ora leggerò, reciterò il testo, che secondo me è una dolce e emozionante poesia, poi la canterò. Chiaramente non potrò interpretarla come Bocelli. Lo farò a modo mio, secondo le mie capacità e le etionalità. Senza accompagnamento musicale, come sempre, proprio per mettere in evidenza il testo in modo da comprendere meglio la ricchezza di questo brano. Quando sono solo, sogno all'orizzonte e mi mancano le parole. Sì, lo so, che non c'è luce in una stanza quando manca il sole, se non ci sei tu con me. Sulle finestre mostra tutto il mio cuore che hai acceso. Chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Con te partirò, paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso li vivrò e con te partirò, su navi per mari che io lo so. No, non esistono più. Con te io li vivrò. Quando sei lontana, sogno all'orizzonte e mi mancano le parole. E io sì, lo so, che sei con me. Tu, mia luna, tu sei qui con me. Tu, mio sole, tu sei qui con me. Con te partirò. Paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso li vivrò. Con te partirò. su navi per mari che io lo so. No, non esistono più. Con te io li vivrò. Con te partirò. Su navi per mari che io lo so. No, non esistono più. Con te io li vivrò. Quando sono solo sogno all'orizzonte e mancano le parole. Se lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me. Con me. sulle finestre. Mostra tutti il mio cuore che hai acceso. Chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Con te partirò. Con te partirò. Paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso si li vivrò. Con te partirò. su navi per mari che io lo so. No, no, non esistono più. Con te io li vivrò. quando sei lontano sogno all'orizzonte e mancano le parole. E io sì lo so che sei con me. Con me. tu mia luna tu sei qui con me. Con me. Tu mia luna tu sei qui con me. Con me. Con me. Con me. Con te partirò. Paesi che non ho mai veduto e vissuto con te. Adesso si li vivrò. Con te partirò. su navi per mari che io lo so. No, no, non esistono più. Con te io li vivrò. Con te partirò. su navi per mari che io lo so. No, no, non esistono più. Con te io li vivrò. Con te partirò. Io con te. mi è piaciuta la mia versione di con te partirò. Bene. Per chi è già partito e per chi partirà faccio gli auguri di buona vacanza e per chi rimane un augurio di buona continuazione. E per tutti voi un un caro saluto e un abbraccio dal vostro John.